Get out of my way, I'm so over everything! Awful party, awful people! Aspetta un momento, gritte! Porca miseria, se sciavo la macchina! Già mai vedevo il titolo, prima si baciano e poi si corcano sti burini! Ma che cazzo di... Buona parola, tira la sua questa! Signora, birgitte, mi dia la mano! Oddio, che male che mi fa! Che male che mi fa qua! E se vede, è tutta gonfia! Anche la mano, mi fa malissimo! Ma spero che non sia rotta! Vuole che la porto al pronto soccorso? Oh no, succede che finisco sul giornale, no? Grazie! Per carità, per carità! Ma visto che lei è così gentile, mi darebbe un passaggio in albergo? Così non posso guidare! È che io sono venuto con il taxi! Eh, ce l'ho la mia macchina qua! C'è la rossa, la Ferrari! Solamente che è blu! Ebbè, blu, mica la merda! Ma l'accompagno io con grande piacere! Grazie! Birgitte, la chiave, dove sta? Sta dentro! Buonasera! Buon svaro! Grazie mille! Adesso come si sente? Molto meglio, grazie! Allora, arrivederci, io prendo il mio taxi! Aspetti, aspetti! Per steppetarmi, posso offrirle qualcosa da bere? Siamo qua, nel verso! Guardi, non lo savo chiederlo, ho una gola secca, andiamo avanti! Ma che te guardi? Parcheggiamo, subito! Prego, Gitte! Mi dispiace, signora Nilsson, a quest'ora il bar è chiuso, c'è solo il servizio in camera! Allora, se lei ha la gola così secca, sarà costretto a venire in bere in camera mia! Ce l'ho secchissima, c'ho una boccaccia! Se mi dai un goccetto aranciata, mi bagnai l'ambra, mi fa piacere! Allora saliamo! Ma con grandissimo piacere! Prego! Eh?